Stratos! Lo sai che è una cosa disgustosa, vero? Stratos via! Ehi! Dove stai, bello? Già, giusto! Stratos, ce la puoi... ce la puoi fare! Hai possibilità di batterlo! Vai a cercare la tua grotta! Sei tu il capo? Due versi per il sì e uno per il no! Un solo verso orripilante per cosa sta esattamente! Un attimo, parliamone! Io sono Stratos, signore di Edyon! Essere diplomatici con te è molto difficile! Un attimo! Spirale! Un attimo!